Fate un bel sorriso, ragazzi. Un bel sorriso. Kowalski, al rapporto! Siamo a soli 500 piedi dalla fognatura. E la cattiva notizia? Si è appena rotta l'ultima vanga. D'accordo. Rico, vai in pattuglia rifiuti. Ci servono delle vanghe e altri legnetti dei ghiaccioli. Non possiamo rischiare un altro croco. E io? Skipper? Quanto a te, ti voglio carino e coccoloso, soldato. Oggi alziamo i tacchi da questo posto. Vieni qui, vieni qui, vieni qui.